Il Pesce Pet Che all'inizio era difficile identificare Giuseppe Elsa Come hai detto che ti chiami? Giuseppe, e voi? Elsa, ma perché dici voi? So, scacciati Come potrebbero reggere quelle sonorità perfette? Angor, fernisci la costipetti, la musica, lasciamola a Giuseppe Ettore, avverta la commissione del festival Che voglio visionare al più presto i video scelti da Alfredo La verità è che tu non ci vuoi venire No, non ci voglio venire E adesso ti vergogni di tuo padre E' per questo che non mi hai più cercato Pittuato, tu con questo tempo non esci Ma tu non conosci a me Elsa, dov'è? Ti ricordi una volta ti ho detto che mi sarebbe piaciuto entrare E uscire dalla tua vita con gioia? Da qualche parte lo penso ancora via E uscire dalla tua vita con gioia? Da qualche parte lo penso non ci vuoi venire E uscire dalla tua vita con gioia? Grazie.